Cappuccino al bar, 1,25, gli dite un cappuccino da portare via, loro vi danno questo bicchierino, praticissimo, 1,25, è la felicità e basta. Lo sorseggiate mentre guardate YouTube. Eravamo rimasti. Gertrude personaggio storico. La monaca di Monza esistette realmente. Era Marianna dell'Eiva, 1575-1650. Appartenente a famiglia principesca oriunda. Appartenente a una famiglia principesca oriunda di Spagna. Era nata dal matrimonio di Don Martino, figlio del primo governatore spagnolo di Milano, con Virginia Marino, vedova d'un Savoia. Educata da 6 anni in poi nel convento delle Umiliate in Monza. Vecchie streghe. Mariana professò appena sedicenne i voti monacali, assumendo il nome di Suor Virginia. Circuita dallo scellerato Paolo Osio, un giovane ricco ed ozioso, l'Egidio del romanzo, non seppe resistergli e si rese anche complice dell'eliminazione di una conversa che aveva scoperto lo scandalo. Sottoposti a processo, Egidio finì decapitato nel 1608 e sul luogo dell'esecuzione fu innalzata una colonna infame. Gertrude invece fu tenuta per qualche anno in prigionia nel convento dei penitenti di Santa Valeria in Milano. Bisogna anche precisare che la suora, tormentata dal rimorso per ciò che aveva fatto, volle condurre una vita di espiazione fino alla morte avvenuta nel 1650. Quanto al romanzo, bisogna dire che nel 1628, l'anno in cui si svolgono le vicende narrate, la suora aveva non 25 ma 53 anni ed era da tempo murata in una cella, dove riceveva il cibo attraverso un pertugio. Ma il Manzoni, con senso artistico e penetrazione psicologica straordinari, rielaborò liberamente questo personaggio per rappresentare un aspetto doloroso ed impressionante della vita e della mentalità del Seicento. Come un branco di segugi. Come un branco di segugi, dopo aver inseguito invano una lepre, tornano mortificati verso il padrone, coi musi bassi e con le cose ciondoloni, così in quella scompilata notte tornavano i bravi al palazzo dove li attendeva Don Rodrigo, pieno di impazienza e non privo di inquietudine. Finalmente li vede giungere, ma la bussola non c'è. Segno evidente che il rapimento non è riuscito. Perciò sfoga la sua ira contro il Griso, che si era dimostrato tanto sicuro del buon esito dell'impresa, e lo chiama ironicamente signor Spaccone, signor Capitano, signor lascia fare a me. Lasci fare a me. Poi, udita la relazione del capo dei suoi bravi, si rabbonisce, manda il Griso a dormire e corre in cerca del cugino Attilio.
Il conte sospetta subito che ci sia sotto lo zampino di padre Cristoforo e per salvare l'onore del casato promette a Rodrigo di servire al frate per benino alla prossima occasione. L'indomani il Griso viene mandato in paese per sentire quali chiacchiere girino sullo scompiglio di quella notte e per accertarsi se qualcuno mormori il nome di Don Rodrigo. In effetti quel nome serpeggia nei brani scuciti dei discorsi della gente, perché né Perpetua né Tonio né Gervaso né Menico sono stati capaci di tenere ermeticamente chiusa la bocca. Tutti s'erano ripromessi di tenere il segreto sull'accaduto per non danneggiare Renzo e Lucia, ma poi... A tal proposito il Manzoni osserva acutamente: una delle più grandi consolazioni di questa vita è l'amicizia. E una delle consolazioni dell'amicizia è quella vera a cui confidare un segreto. Ora gli amici non sono a due come gli sposi, ognuno generalmente parlando ne ha più di uno, il che forma una catena di cui nessuno potrebbe trovare la fine. Quando dunque un amico si procura quella consolazione di deporre un segreto nel seno d'un altro, dà a costui la voglia di procurarsi la stessa consolazione anche lui. Lo prega, è vero, di non dir nulla a nessuno. È una tal condizione che la prendesse nel senso rigoroso delle parole troncherebbe immediatamente il corso della consolazione. Ma la pratica generale ha voluto che obblighi soltanto a non confidare il segreto, se non a chi sia un amico ugualmente fidato, e imponendogli la stessa condizione, così da amico fidato in amico fidato. Il segreto gira e gira per quell'immensa catena, tanto che arriva all'orecchio di colui o di coloro, a cui il primo che ha parlato intendeva appunto di non lasciare arrivare mai. Fatto si è che, cucendo insieme i vari brani delle conversazioni udite, il Griso venne a sapere perché la sua impresa era fallita e il motivo per cui la campana aveva suonato a martello. Inoltre, ciò che è più grave, riesce ad apprendere dove si sono diretti i trafuggiaschi. Don Rodrigo è soddisfatto per la separazione di Renzo dalle donne e sente rinascere un po' di quella scellerata speranza di arrivare al suo intento. Perciò decide di mandare subito a Monza il Griso, con lo sfregiato e il tiradritto. Lo sfregiato e il tiradritto. Nel frattempo si dà da fare perché Renzo non possa più tornare in paese e tantomeno riunirsi a Lucia. D'altra parte Renzo, medesimo, sia pure involontariamente, lavorava di cuore a servirlo in un modo più certo e più spedito di tutti quelli che il dottore Azzeccagarbugli avrebbe mai saputi trovare. Renzo giunge a Milano. Entrato a Milano per la porta orientale, il giovane segue la strada indicatagli da un cortese viandante. La via sembra deserta, ma ad un tratto egli assiste con profondo stupore ad una scena del tutto inaspettata. Per terra vede soffici strisce di farina e più avanti, ai piedi di una colonna, distingue numerosi pani tondi bianchissimi. Che sia il paese di Cuccagna questo, si chiede Renzo. Poi, mosso da un certo appetito e considerando che tutto quel ben di Dio veniva lasciato alla discrezione dei cani, prende un pane e l'addenta. Ma ecco spuntar gente dall'interno della città, sono un uomo, una donna e un ragazzotto, carichi fino all'inverosimile di farina e di pane. Tutti e tre sono curvi e ridicoli per lo sforzo. La donna, anzi deforme ed egoista, abbrontola aspramente contro il figliolo che, affaticato com'è, ha lasciato cadere qualcosa.